Buongiorno a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale. Nel breve video di oggi andiamo a vedere assieme come partecipare al launchpad del fan token della squadra di calcio FC Porto, quali sono i requisiti, quali sono i termini e perché molte volte conviene per noi utenti ottenere anticipatamente una parte di questi token per poterli poi rivendere nel momento in cui verranno listati sull'exchange Binance. Come ben sapete, la maggior parte dei token che vengono listati nei momenti successivi al listing hanno un incremento pazzesco di prezzo, quindi ottenerli in modo anticipato ci permette di avere un vantaggio sul mercato, un vantaggio verso tutti coloro che vogliono acquistarli e ci permetteranno di avere un guadagno. Andiamo a vedere che cos'è questo launchpad ovviamente dopo la sigla. Binance si può partecipare al launchpad del fan token del Porto. Per partecipare a questo lancio in anteprima, ovviamente bisogna avere un account registrato e verificato sul Binance Exchange. Se non avete un account e avete voglia e piacere di registrarvi col mio referral link che vi lascerò in descrizione, avrete delle agevolazioni per quanto riguarda le commissioni sulle fee. Il secondo requisito, una volta che vi siete registrati e avete fatto approvare il KYC, è di tenere nel vostro portafoglio la coin BNB, che è la criptovaluta dell'exchange. Per accedere al Launchpad potete cliccare nella home page, vedete proprio sponsorizzato Launchpad. In alternativa, qua in alto a sinistra dove ci sono questi quadratini, vi spostate poi sul Launchpad e accederete al menu dedicato. E come potete vedere, FC Porto Fan Token. Partecipare al Launchpad può essere vantaggioso perché si ha la possibilità, in questo caso, di acquistare preventivamente il token prima che venga lanciato sull'exchange. Come ben sapete, solitamente ogni qualvolta un token viene listato su Binance ci sono buone possibilità di un incremento di valore e quindi chi si è aggiudicato per tempo dei token, in questo caso del Porto, avrà la possibilità al lancio di poterlo vendere qualora salga di prezzo più velocemente degli altri, che in quel caso per poterlo acquistare lo compreranno a un prezzo maggiorato rispetto a chi ha partecipato al Launchpad. Clicchiamo su Porto Fan Token e andiamo a vedere quali sono le condizioni per poter accedere a questo Launchpad. Per partecipare a questo lancio bisogna detenere BNB per i prossimi 10 giorni, 15 ore e 46 minuti al momento della registrazione di questo video. In pratica ogni ora l'exchange fotograferà i nostri portafogli per riuscire a calcolare quanti BNB deteniamo. Alla fine del periodo di sottoscrizione verrà fatta una media. Il risultato della media di questi giorni, dove noi abbiamo detenuto i nostri BNB, ci indicherà quanti BNB potremo dedicare a questo Launchpad. Infatti qua sotto vedete che c'è scritto che sta calcolando. Qualora non avessimo dei BNB ci indica che possiamo acquistarlo direttamente da questa pagina. Verranno presi in considerazione i BNB detenuti in questi portafogli, quindi lo spot account, margin account, sub account, Binance Saving, BNB Vault, Binance Fiat Account Balance, Future Wallet, Binance Funding Wallet e Launch Pool Account. Quindi per partecipare a questo calcolo delle medie dei BNB detenuti all'interno del nostro exchange possiamo tranquillamente avere BNB all'interno di questi wallet. I portafogli che sono esclusi, come vedete in sovraimpressioni, sono i wallet, i conti dello staking, il conto dello staking bloccato e il conto liquid swap. Se noi abbiamo dei BNB all'interno di questi tre portafogli, di questi tre conti, non verranno presi in considerazione per il calcolo della media dei nostri portafogli. Il 16/11/2021 alle ore 7 ci sarà il periodo della sottoscrizione. Quindi dalle ore 7 alle ore 9:59 inizia il periodo della sottoscrizione, dove il risultato che Binance ci mostrerà come media dei nostri BNB detenuti per quel periodo di tempo sarà il quantitativo che noi possiamo destinare alla partecipazione di questo Launchpad. Poi dalle 10 alle 11 ci sarà il periodo di calcolo e alle 11 ci sarà la distribuzione finale del token. Vi ricordo che un token FC Porto costa $1.
Quindi alla fine del periodo di calcolo e dalla distribuzione, i BNB che saranno dedicati all'acquisto del token Porto ci verranno sottratti, mentre sia il token FC Porto sia i BNB che non sono stati usati per l'acquisto del token ci verranno restituiti nel portafoglio. C'è da tenere conto che se noi come media, ad esempio, abbiamo 10 BNB, vogliamo dedicare totalmente i nostri 10 BNB per la sovvenzione del Launchpad, non andremo a spendere 10 BNB per ricevere il fan token, ma ci sono dei calcoli particolari da fare per capire quanti fan token ci verranno distribuiti. In parole povere vengono calcolati i BNB che abbiamo messo personalmente per la sovvenzione del Launchpad diviso i BNB raccolti da tutti gli altri che li hanno utilizzati per partecipare a questo Launchpad. Quindi il calcolo da fare, ripeto, sono i BNB che ho destinato io per l'allocazione diviso i BNB raccolti da tutti moltiplicato per i token offerti, che in questo caso sono 4 milioni di token. Quindi, come vedete, è molto difficile, anche se noi decidiamo di allocare i nostri 10 BNB che ci vengono conteggiati come media, che riusciamo a spenderli tutti per avere il token. Binance ha anche lanciato una pagina dedicata ai fan token. Infatti Binance sta collaborando con le diverse squadre per poter lanciare i loro token, poter creare una piattaforma dove i fan possono anche interagire con le squadre, come ad esempio rispondere a dei sondaggi o a delle votazioni, oppure collezionare gli NFT dedicati ai calciatori e alle squadre di calcio. Per quanto riguarda l'acquisto degli NFT dedicati alle squadre di calcio, potete cliccare direttamente su Go to Marketplace, andiamo a vedere gli NFT della Lazio, atterriamo sul Binance NFT e come vedete possiamo andare ad acquistare, utilizzando BUSD come valuta di scambio, gli NFT dedicati alla Lazio. Al momento sono presenti solo questi NFT per le squadre di calcio, ma piano piano verranno inseriti altre collezioni, visto che i club, soprattutto calcistici, oltre alla creazione dei fan token, si stanno avvicinando sempre di più alla creazione degli NFT e addirittura alla creazione degli NFT dedicati ai biglietti per andare ad assistere alle partite. Bene, siamo arrivati anche per oggi alla fine del nostro appuntamento. Fatemi sapere nei commenti se parteciperete a questo Launchpad e una volta che il token verrà listato fatemi sapere se avrete avuto un buon guadagno. Vi ringrazio per l'attenzione come sempre e vi invito ad iscrivervi al canale qualora non l'abbiate ancora fatto e per aiutarmi con l'algoritmo di YouTube a lasciarmi un like. Vi auguro una buona giornata e noi ci vediamo presto con un altro video. Ciao a tutti!